Per il primiede ai responsabili della scola de tutte tre gruppi de Rusneda presentata berieda i risultati l'anno de scola. La scola ladines je passei 12 candidati all'esame de matura. Un sci possa quest'anno 60 giorni zapeitet il mondo del lauch o del studi con una preparazione stizzeda sun de plu Rusnedes. Dan ora ne fova 5 sculeis ni au nici lasce pro l'esame de matura. Quest possa vestre una conseguenza di criteries nuoves da mission all'esame de matura in sci l'unidit la conferenza stampa a Bulzan. 92% di sculeis la quinta classes affina via la scola alta. La mesaria della valutazione je de stanz 5,6 che corrisponde alla nota del 7,5. La due sculeis, Elisabeth Lago dell'Istituto Rezia Ortigei e Silvia De Giorgi della Scuola d'Arte Ortigei, argent la valutazione più alta de 100 punti. Ma d'entendut un pensier de ringraziamento per quel che aveva cocca liegit e noi possiamo essere contenti con la scuola liegita. Sotto 12 punti duda. Lì da essere contenti con gli stati risultati alla fine. Muss anche dire che l'8% che non ha più viele l'esame di maggioranza è statisticamente de sicuro out, ma i direttori e i professori hanno ben saputo ciò. Lì anche un'occasione per ricordare che c'è una maniera che tutti canti, le giovani e i giovani, ruve a fare l'esame di maggioranza. Un fatto da c'è un loro che è girato, ma è di grande importanza che formare le persone che si giovani la scuola e fare una maniera che il più manco che va ne ruve nia alla fine l'esame di maggioranza. Pra gli esami de scola alta la Valle des Ladines a un terzo scuole argent una valutazione d'entre 71 e 80 punti. Per mezzo ai risultati dall'anno passato è quest'anno stato 4% de più scuoleis che argent una valutazione sobre 90 punti. Den dut for l'anno passato la scuola è stata manco candidati. De 44 scuoleis fova 2 ne passei. La maggiore de Francia per mezzo alle altre scuole che la scuola ladines vanno data una maggiore importanza alla seconda Rusneda, ha spiegato Theodor Riefesser, responsabile della perte pedagogica della scuola ladina. La Rusneda ladina è quest'anno unida esaminata a Usch. La scuola studesches ha la maggiore completa de scuoleies. De 2500 istanziers candidati a 96% argent l'esame de matura. Es war sehr gut. Wir hatten 65.000 Kinder und Jugendliche in unserem System mit mehr als 10.000 Lehrpersonen und Erzieherinnen. Davon haben in den letzten Wochen fast 9.000 zu Prüfungen antreten müssen und sie haben sie sehr gut bewältigt. Insgesamt gesehen können wir also von einem sehr hohen Niveau aus an Verbesserungen arbeiten. Ich möchte mich intensiver beschäftigen mit der Tatsache, dass Jungen mehr Buben sind, stärkere Schulversager als Mädchen. Wir haben Lehrlinge, die keinen Abschluss haben, die irgendwann einmal aus der Berufsbildung verschwinden. Das ist nicht in Ordnung, das müssen wir erheben. Die Durchfallquoten in den ersten und zweiten Oberschulklassen sind zu hoch. Ich denke, das ist ein gesellschaftliches Bewusstseinsproblem. Ich weiß nicht, wie gut die Orientierung ist. Die muss verstärkt werden. Ich kann nicht einen Schultyp wählen, nur weil mein Freund, meine Freundin da auch hingeht. Vielleicht setzen auch Eltern oft zu hohe Ansprüche. Aber so insgesamt gesehen gelingt es uns recht gut, Schwache zu fördern und Starke zu fordern. Wir wollen, dass jedes Kind, jeder Jugendliche in Südtirol nicht ohne Abschluss die Bildung verlässt, damit er dann auch Chancen auf dem Arbeitsmarkt hat und persönlich eine Entwicklung erhalten hat, die ihn mit beiden Beinen im Leben stehen lässt. Das ist unser Anspruch. La scuola de Rusneda italiana è il 98% d'endut 951 candidati passei l'esame de matura. Abbiamo una scuola italiana in buona salute che aumenta in ogni ordine e grado di numero, abbiamo anche un aumento dei risultati scolastici anche per quanto riguarda l'esame di Stato, quindi un miglioramento anche dei punteggi, questo ci fa piacere. Un altro dato importante è proprio questo: nel generale aumento di iscrizioni abbiamo un'inversione del trend con finalmente un aumento anche degli istituti tecnici. In passato gli istituti tecnici hanno avuto un abbassamento di partecipazione e di iscrizioni, torniamo a crescere, questo è
è importante perché nella società c'è una forte richiesta di tecnici specializzati, sappiamo che questo può essere un importante sbocco lavorativo per i nostri ragazzi, abbiamo scuole tecniche di assoluta eccellenza e quindi siamo riusciti a invertire questo trend e a portare un aumento sia ai geometri che alle ITI, di questo siamo molto contenti.